Dovresti essere in giro a firmare autografi Chissà che gusto ha un trattamento da star Ehi, perché non siamo in licenza col resto della squadra? Sai, ogni tanto un trattamento da star sarebbe gradito È sopravvalutato, Dayan Qui, qui facciamo la differenza Come quando stavamo in piedi fino a targa smanitare sulla tua hoverbike Intendi quella che hai distrutto? Eh dai, ce l'hai ancora con me Abbiamo vinto quella gara Già, e ci hai quasi rimesso la pena Viva Augusto Hai battuto i Kirshin Passeranno mesi prima che tornino Ti serve una pausa Mi hanno colpito Io... Non posso Hana Abbiamo vinto per un pelo Il nemico è là fuori Che si adatta E diventa più forte Quelli della squadra, il paese Contano tutti su di me Se faccio un errore Che ci riescono a superarci Noi perdiamo Tutto quanto Io... Devo finire con l'audio Non puoi caricarti di tutto questo da sola Che male c'è a chiedere aiuto Ce la faccio Davvero Il comando dice che siamo al sicuro Non vedo il problema Non può essere È troppo presto Diva l'attacco Aspetta Non puoi farcela da sola Attivazione matrice difensiva Anna Resta con me Anna Sono qui Accanto a te La città è ancora sotto shock Dopo il recente attacco A sorpresa di Kishin Tuttavia Grazie a un miracoloso intervento Non si registrano vittime Diva Ha fermato l'avanzata Degli Omnic da sola E le autorità riferiscono Che è un'uscita senza un gratso Che al momento Si sta godendo una licenza Per festeggiare la vittoria Passando le notizie Ah ragazzi Proprio una licenza da sogno Che cosa c'è che non va eh Abbiamo prelibatezze Bevande Già E buoni amici Di quelli che ci sono sempre Quando hai più bisogno di loro Giusto E visto che io Ti ho aiutato a salvare la città Perché non mi metti in una di quelle VIP list Di uno di quei ristoranti famosi Che frequenti tu Per esempio Sai Ho l'impressione Che tu abbia guardato Troppi olio video E tu abbia guardato inko coi E tu abbia guardato